Ewan da un racconto, da una storia vera. Io mi ha detto che la neva, lei una gozza d'acqua già seda, su fieda da Ewan, la scioppa, ma io credo che sia vero, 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 perché io ho perso la voce in un incidente. La zenta, la disca so strambal, perché quando cacamè, attenzione sempre al mandri e cul, e a guerra sempre a parterra. Ma in essaco trovo un moccato baioc, 36 euro e 43 centesum. La zenta, la disca so strambal, perché ogni tanto ha un ferro a tir, al nasetti di la sed da scherpi. Mi ha la memoria curta, in sarkorda tfafon. Ui andete la zette sotto la cadena della bicicletta. E caschetti in te fossi, il truete dedop morto. Con la testa sotto l'acqua. E la sumoi la sera prima, la nave vaciamè nessun, quanto un'era turneca. Perché la svargugneva di inzir, che le rende in bicicletta dalla dina. E ogni modo il sapeva tutto che è merta e la zuiba lo andeva dalla dina. E lui andeva tutto qui che aveva la pensione da Botevi. E i miei amici, le piacevano. Ui è caschetti tutti dinti. Un mese dopo l'ha fatto la corsa del passador, la Firenze Faenza. E d'autore l'ha detto che le stesse sforzi. Ho fatto la memoria che le ha sforzi un mese. Vi è sino un pis. Perché è rito con il cuore. Ma è un pis la gente che ha rito con il cuore. No, compagno che la gente ha rito. E quando ci passè la Elze Braz, la tiene puncius, la sfila è di pianin, pianin. E se la potesse... Pam! La direi due anni fa e maresal di Carabinirum ci ha metto. Giovanni! Dove eri giovedì sera intorno alle 20 e 30? Che ti hanno visto lungo il fiume, lo sai? Che hanno tentato di stuprare la banda? Ma è... Ma è che è un po' scorso che ieri più è stato... Che la due basse raggiungono le 8 e mezzo come tutte le serie. Ha vinto in televisione i pacchi fino al 9 e mezzo. E poi ha vinto la partita marafoni in te bar. Che sta con le ore che non si ammenta nessuno perché è un po' scorso. Ho preso la voce in cinque idea. Non si ammenta mica. Mi accendo un po' scorso. Perché non conta sempre la storia dell'incidente. Quanto ho perso la voce. L'ebrevolo... Asciva in tre. Tre due anni in te tet. Della Cade Faber. Una notte di aprile. Nera! Ho nato che i neri avevano davanti a te. Se l'ha mangiato l'ai. O se l'ha lavorato. Tutti i denti nel campo. Se l'ha scordato l'avesso. Asciva in tre. Con un cancello. E il cancello di far parlare da quattro anni. Che faceva che scherzo. E loro aveva detto in te bar. Le lute umane. Stanno... E la pega per tutti. Asciva in tre. Canote. Perché la sempre la canottire. Io ho detto che quando si è sposato. Le scappate dell'acceso. Se aveva camisa e cravata. E l'hanno mangiato i ristoranti in canottire. La sua suocera la ne scorre ancora. E poi c'era l'acqua della. L'acqua della. L'acqua della. L'acqua della. L'acqua della molla. In te vascon da qui. E su bar di roggio. Vole a lavorare. E qua ti va dentro in te vascon. O si nasconde sotto l'acqua. O si sta fino a tre minuti sotto l'acqua. E poi ti insira te. Svanene. E' il più grande piscatore della terra. Che il nostro fiume accompagna il coso della nina. La tumorosa. No. La ne è più la tumorosa. La t'ha lasciato. Dopo cinque anni. Te vuoi l'incidente la t'ha lasciato. Acqua Ioni. Fai l'amore con un zoo in cinque anni. Non so bene come me. Ma andrei a struppare la saliva che avviene. E' tutto il mio. E' tutto il mio. E' facile. E' tutto il mio. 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 Che accompagna una frustata. E facele sta sopra pianin pianin. La tirse la scioppa dai citi. Za carghe. U' l'ha posata alla finestra. Tom. La prima attrauta la deda verso i grassi. Aviccnù essere. E pareva il sunchcherà. Cic cioc, cic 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 cic. La sconda attrauta. U' la ottesta verso il tè. Tom. I palani spature. faceva i fischi e pareva i pigureri che diceva che un soffì l'estelora quando aveva sentito la scioppa che la serviva e che lui doveva mettere solo i cartocci che si saltezzò in tettet della capanna e in tlera che notte e acquadella verso la strada da cui è la luce tesva ninno tesva ninci un nemeli e nemeli va sempre sopra il fiume sopra il scuro scherpi in tal mano e so e curiva curiva e pareva un cinghiel brachè dai cani e corre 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 sentiva l'odore dell'erba bagnetta l'era questo dè che pioveva e che d'acqua e tu so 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 l'odore del viola e so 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 e c'era quasi arriva al cani del fiume ma l'imprevest ha avuto che un'errore targentina l'aves deciso proprio da andare in in te via compagna che l'elefante che va a morire con una radisi dretti pam la terza su te ha detto no te ci spacchia la testa ci stai quattro mesi in coma e quando ci svige te lasciai la voce da là che la pianzeva osta giovanni te guardi la tua voce da là come te guardi il cani quando c'era il nemico che sfuggeva in l'acqua del fiume e te non si aveva nuda e quando sei proprio come fei te senti impotente giovanni te non sei il più grande piscatore della terra d'iccata d'icme grazie